Buonasera a tutti voi da Telefriuli, ben trovati a questa edizione del nostro telegiornale che apriamo con la cronaca e con un incidente mortale che è avvenuto a Seranzano, nel quale ha perso la vita un uomo di 57 anni di Romanza di Sonzo, la cui auto è finita in un canale. È uscito di strada a causa di un malore, ribaltandosi con l'auto in un canale pieno d'acqua. Stando alle prime indagini, sarebbe questa la dinamica dell'incidente mortale avvenuto oggi a Staranzano verso le 13:40. A perdere la vita è stato un uomo di 57 anni residente a Romans di Sonzo, la cui autovettura è uscita autonomamente dalla carreggiata lungo la strada della Grappetta, a poche centinaia di metri dal ponte della Checca sul canale Brancolo. Dopo l'allarme lanciato con una chiamata al NUE, gli infermieri della Sores hanno subito inviato sul posto l'elisoccorso e l'equipaggio di un'ambulanza proveniente da Monfalcone. Sul luogo dell'incidente sono arrivati anche i vigili del fuoco e la polizia stradale di Gorizia, oltre al magistrato di turno e al medico legale. I pompieri e il personale sanitario hanno liberato l'uomo dalla vettura immersa nell'acqua, ma per lui non c'era più nulla da fare. I primi accertamenti hanno escluso che il 57enne sia morto annegato e, al momento, si esclude anche il coinvolgimento di terzi. Con tutta probabilità, il decesso è stato causato da un arresto cardiocircolatorio avvenuto prima che il veicolo si ribaltasse nel canale. E c'è stato uno scontro tra due auto lungo la statale 13 Pontebana, una donna è stata portata in ospedale a Udine in codice giallo. L'incidente è avvenuto questo pomeriggio a Campoformido, sul posto un'automedica e un'ambulanza inviate dalla Sores e i vigili del fuoco. E a Sacile due auto si sono scontrate attorno alle 9 di questa mattina all'incrocio tra Viale Zancanato e via Gardini. Una Mercedes, in particolare guidata da un cittadino albanese di 54 anni, con a bordo la moglie, si è scontrata con una Citroen sulla quale viaggiava una 49enne. Tutte le persone coinvolte sono residenti nella città sul Livenza. Sul luogo del sinistro sono arrivati i vigili del fuoco e i sanitari che hanno portato le due donne all'ospedale di Pordenone. Le due non sono in pericolo di vita. Sul posto anche i carabinieri della radiomobile della compagnia di Sacile. Un giovane impegnato in attività di consegne a domicilio è stato soccorso da un'ambulanza nella zona di via Riccardo Di Giusto a Udine. Il rider viaggiava a bordo di uno scooter ed è stato trovato sofferente a bordo strada ed è stato portato all'ospedale di Udine senza gravi lesioni. Le cause dell'incidente sono al vaglio delle forze dell'ordine. Nonostante il taglio del maxi sconto nazionale, lo sconto regionale sui carburanti rende i prezzi alla pompa ancora competitivi nella nostra regione, in particolare nel confronto con Slovenia e Austria. A precisarlo è stato l'assessore regionale Scoccimarro. Nonostante il taglio del maxi sconto nazionale sui carburanti, i prezzi in Friuli Venezia Giulia restano competitivi rispetto a quelli praticati oltre confine, grazie allo sconto regionale reso possibile da uno sforzo economico di 55 milioni di euro. Lo ha affermato l'assessore regionale alla difesa dell'ambiente, energia e sviluppo sostenibile Fabio Scoccimarro. Lo sconto di 29 centesimi sulla benzina e di 20 centesimi sul diesel applicato nei comuni in area 1, dice Scocimarro, consente ai nostri concittadini di pagare il carburante al prezzo più basso d'Italia, eguagliando o addirittura andando sotto la concorrenza oltre confine. L'esponente della giunta regionale ha inoltre precisato che l'ulteriore sconto di 5 centesimi al litro concesso ai proprietari di auto ibride permette di ridurre l'inquinamento aggiuntivo determinato dal turismo del pieno, mantenendo risorse economiche nel nostro paese. Nelle prossime settimane, conclude Scocimarro, partirà anche la sperimentazione della nuova app che permetterà di dematerializzare la tessera e di godere di molti servizi, oltre a dare la possibilità alla Giunta di intervenire in periodi di particolare crisi innalzando lo sconto fino a un massimo di ulteriori 10 centesimi al litro per i residenti nella prima fascia. Oggi si festeggia Santa Barbara, una data per ricordare e rinnovare la profonda gratitudine a chi tutti i giorni è pronto a mettere a rischio la propria vita per salvare quella altrui. A scriverlo in occasione appunto della festa della patrona dei Vigili del Fuoco, il presidente della Regione Federica sui propri profili social. A Udine la consueta cerimonia si terrà domani con la caserma di Via Popone che resterà aperta al pubblico fino alle 17.
L'Agenzia per le erogazioni in agricoltura ha sbagliato per 2 volte il calcolo del conto per lo sforamento delle quote latte. 4 produttori della nostra regione a distanza di 17 anni non sanno ancora quanto devono pagare. Sforamento delle quote latte, dopo 17 anni ancora non sanno quanto dovranno pagare. E questo al momento l'esito dell'odissea amministrativa e giudiziaria di 4 allevatori del Friuli Venezia Giulia, difesi dall'avvocato Cesare Tapparo, a causa di un doppio errore di calcolo dell'Agenzia per le erogazioni in agricoltura. La questione riguarda il prelievo supplementare per l'annata lattiera 2004-2005. Nel 2020 il Consiglio di Stato aveva imposto all'Agea di redeterminare le somme dovute dai produttori perché aveva utilizzato criteri non conformi al diritto comunitario. Il ricalcolo è stato fatto e quest'anno l'Agea ha presentato loro un nuovo conto da 260.000 euro complessivi. Peccato che anche questa volta l'importo era sbagliato. I 4 imprenditori hanno notato qualcosa che non andava e sono ricorsi al TAR del Friuli Venezia Giulia. Il giudice amministrativo ha dato loro ragione. Non solo l'Agea ha persistito nell'errore utilizzando ancora criteri non conformi al diritto comunitario, ma aveva addebitato loro anche gli interessi calcolati a partire dal 2005 e non dal momento della corretta rideterminazione dell'importo dovuto. Ora l'Agea dovrà rifare i conti per la terza volta. A Udine si è conclusa la staffetta 24 per un'ora a favore della Fondazione Teleton con 15.000 persone a correre per la ricerca. 24 ore di corsa per sostenere la Fondazione Teleton. La solidarietà e la voglia di ritrovarsi sono stati più forti della pioggia e a Udine la 24esima edizione della staffetta ha registrato presenze record. 540 le squadre partecipanti, contando anche la staffetta giovani quasi 15.000 le persone che hanno animato il centro di Udine. Tra queste anche gli Ironman della staffetta e 18 temerari che hanno affrontato da soli l'intera 24 ore. Ovviamente soddisfatto il comitato organizzatore presieduto da Marco Decker che spera di eguagliare la cifra devoluta nel 2019. Ce l'abbiamo fatta anche questa edizione di staffetta Teleton 24 per un'ora, l'abbiamo portata al termine, è stata un'edizione difficile, il tempo veramente inclemente, un percorso complicato per il fatto di non poter rimanere nel cuore del centro storico di Udine, ma comunque la festa c'è stata, tutti sono contenti, la partecipazione è stata importante, da domani si comincia a lavorare per organizzare meglio una manifestazione che ha un valore per questo territorio. Il comitato Teleton Udine negli ultimi 5 anni, nonostante il Covid, ha raccolto e devoluto interamente alla Fondazione Teleton oltre 1 milione di euro. Quest'anno i fondi andranno anche a 2 progetti di ricerca che potranno dare speranza a una ragazza udinese di 15 anni che da pochi mesi ha scoperto di essere affetta da una rara malattia neurologica degenerativa. E anche se Teleton non è una gara, il giusto merito è stato tributato a chi ha corso e ha effettuato più giri e anche a chi ha radunato il maggior numero di squadre. 245 giri pari a 360 km e con questi numeri che la squadra staffette di Venzone ha condotto con ampio margine la classifica dei più veloci alla 24esima edizione di Teleton Udine. La squadra coordinata da Marco Rossetto, seguita da Zano Runners e Atletica Buia sul podio, aveva un obiettivo speciale accanto a quello di correre per la ricerca. E promuovere meglio le nostre 3 staffette. Prima Nino Madrassi, la seconda la staffetta del Praduling a Portis e la terza, la prossima su cui puntiamo tantissimo, è la staffetta delle Mummie. Si svolgerà a metà giugno e si snoderà il percorso lungo le vie del centro. Volevo ringraziare i miei grandi atleti e poi soprattutto il mago della logistica David. A vincere invece come gruppo più numeroso è stata la Carnia per Teleton, etichetta sotto la quale hanno corso ben 30 formazioni e 720 persone. Di solito siamo il male di noi stessi, dico io in Carnia, invece questa volta siamo riusciti a metterci tutti assieme e secondo me è un buon inizio per quello che potrà essere, diciamo, una ripetizione anche in altri campi. Tantissime le aziende, le associazioni e i gruppi sportivi che hanno organizzato la propria squadra, tra queste anche l'Atletica Malignani Libertas Udine. Tra genitori, tra atleti, istruttori e anche vicini di casa siamo riusciti a creare 2 squadre. Questa qua è un'altra bellissima pagina perché ci ha visto protagonisti proprio nell'organizzazione di Teleton scuole e poi naturalmente noi come Malignani abbiamo anche, Atletica Malignani, abbiamo anche
creato una nostra squadra, tenendo conto che moltissimi dei nostri atleti partecipavano con le scuole. E ora andiamo a Pordenone, dove tiene banco la discussione sulla realizzazione di un palazzo di 12 piani, alto quasi 40 metri, che spaventa i consiglieri di minoranza, ma il sindaco Ciriani non arretra. No al progetto di realizzare a Pordenone in via Molinari, nell'ex area Spadotto, una palazzina di 12 piani alta quasi 40 metri. A spiegare le motivazioni in nome dei gruppi di minoranza e di alcune associazioni, il consigliere comunale Marco Salvador. Noi non siamo contrari al principio della perequazione, cioè lo spostamento dei volumi da una parte all'altra della città. Non siamo neanche in disaccordo con gli investimenti dei privati, ci mancherebbero, anzi ben vengano. Noi siamo in disaccordo quando non si pianificano da parte dell'amministrazione comunale urbanisticamente questo tipo di interventi. Far calare un grattacielo di 12 piani in un quartiere già saturo per quanto riguarda viabilità, sottoservizi, servizi, senza considerare l'impatto che questo tipo di intervento può avere sulla città, sul contesto del quartiere, è totalmente sbagliato. Il sindaco Alessandro Ciriani, per contro, ha fatto sapere che in quella zona il comune investirà risorse ingenti per riqualificarla e che non può essere congelata per diatribe da pianerottolo. Possiamo fermarci, si è chiesto, davanti a chi preferisce una città vecchia e tarata sui suoi pregiudizi? Per quanto mi riguarda, la risposta è no. A Cordenons, festività natalizie sì, ma con alcuni tagli significativi, vediamo. Festività natalizie sì, ma a risparmio. A Cordenons, l'amministrazione del sindaco Andrea Delle Vedove non ha voluto rinunciare quest'anno, nonostante il comune sia alle prese con tutta una serie di rincari legati soprattutto al caro energia, alle casette di Natale in Piazza della Vittoria, all'abete e alle luminarie. Per quel che riguarda i luminari abbiamo deciso di non dare lustro completamente con l'illuminazione di tutte le vie principali, ma illumineremo i punti dove metteremo gli alberi di Natale, quindi nei quartieri, mi riferisco a Sclavons, alla Beorcia, alla Piazza, a Villa d'Arco, dove praticamente ci saranno le luminarie in corrispondenza degli alberi che posteremo e quindi sarà un Natale sempre vivo e darà la possibilità insomma di festeggiare nonostante la situazione economica e energetica sia critica. Ma si guarderà molto al risparmio e se è stata fatta una scelta dove installare le luminarie, la pista di pattinaggio su ghiaccio è stata tagliata. La pista di pattinaggio quest'anno non la metteremo proprio in virtù di queste riduzioni delle spese. Quest'anno abbiamo deciso insomma di investire un po' meno in luminari e pista del ghiaccio e dare qualche intervento maggiore per quel che riguarda progetti legati al sostegno crisi per le famiglie e per le aziende. Per questa edizione è tutto, a seguire Sport FVG, grazie per averci seguito e buona serata.